들da tenere 들da tenere tenere chodeada invitare chodeada invitare chodeada invitare chodeada invitare quanship costume quanship costume quanship costume quanship costume sup foresta sup foresta sup foresta foresta hangong pian volo hangong pian volo hangong pian volo hangong pian volo Pusto sedere Udmori Capitano Udmori Capitano Udmori Udmori Capitano Miongi Ritardo Miongi Ritardo Miongi Ritardo Miongi Ritardo Bukta Allacciare Bukta Allacciare Bukta Allacciare Bukta Allacciare Tap Torre Tap Torre Tap Torre Tap Torre Tilda Tenere Tilda Tenere Chodeata Chodeata Invitare Chodeata Invitare Quansip Costume Quansip Costume Sup Foresta Sup Foresta Vol Teat Omni Beschlossen Bukta Slo H� Posso Sode Esa Posso Sedere Udmori Capitano Udmori Capitano Miongi Termini Hot bionghi ritardo bukta allacciare bukta allacciare tap torre tap torre polli lontano polli lontano polli lontano 멀리 lontano 출발하다 partire 출발하다 partire 출발하다 partire 출발하다 항목 articolo 항목 articolo articolo 항목 articolo 항목 articolo 희망하다 desiderio 희망하다 desiderio temun Calming temun Calming temun Calming temun Calming all'estero piangui aereo piangui aereo piangui aereo piangui aereo t'olpanji tavola t'olpanji tavola t'olpanji tavola t'olpanji tavola kyeongge límite kyeongge límite kyeongge límite kyeongge límite chokak-sang statua chokak-sang statua chokak-sang statua chokak-sang pano chul-barada partire chul-barada partire hankmok arti-kolo hankmok arti-kolo chokak-sang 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 aereo tavola 경계 limite statua speziato speziato 외국인 straniero 자유 libertà 자유 libertà 자유 distanza solip자 costruttore solip자 costruttore ogap하다 deprimere ogap하다 deprimere ogap하다 deprimere 아무 데도 da nessuna parte 아무 데도 da nessuna parte 아무 데도 da nessuna parte 아무 데도 큰 성자 bidone 큰 성자 bidone 큰 성자 bidone 큰 성자 bidone prolific 밖 tool 윌 macro 조 csarritan irus Speziato Speziato 외국in straniero 외국in straniero 자유 libertà 자유 libertà gori distanza gori distanza 설립자 costruttore 설립자 costruttore ogap하다 deprimere ogap하다 deprimere 아무 dedo da nessuna parte 아무 dedo da nessuna parte 구하다 salvare 구하다 salvare 큰 성자 bidone 큰 성자 bidone 허리 cintura 버릇 cintura 쓰레기 spezzatura 쓰레기 spezzatura 쓰레기 spezzatura 쓰레기 spezzatura riciclare 재활용하다 riciclare 재활용하다 riciclare 구 frase 구 frase 구 frase 구 frase 욕실 bagno 욕실 bagno 욕실 bagno 욕실 bagno 빌려주다 prestare 빌려주다 prestare 빌려주다 prestare 빌려주다 prestare 지도자 gabo 지도자 gabo 지도자 gabo 지도자 gabo 그레시네 ang시키 그레시네 ang시키 그레시네 ang시키 그레시네 ang시키 소� anlam po 씩umbling per cento po 씩 opis percento po 씩 e percento sol spazzola sol spazzola sol spazzola spazzola taso piuttosto taso piuttosto taso piuttosto taso piuttosto streghi spezzatura streghi spezzatura 재활용하다 riciclare 재활용하다 riciclare gu frase gu frase 욕실 bagno 욕실 bagno 빌려주다 prestare 빌려주다 prestare 지도자 capo 지도자 capo 그대신에 anziché 그대신에 anziché percenti percento percenti percento sol spazzola sol spazzola taso piuttosto taso piuttosto 육지 terra 육지 terra 육지 terra 육지 terra orientale 신사 signore 신사 signore 신사 signore 신사 signore 즐거운 piatchibole 즐거운 piatchibole 즐거운 piatchibole 즐거운 piatchibole 항공사 lineaerea 항공사 lineaerea 항공사 lineaerea 항공사 lineaerea csindan senso unico senso unico senso unico davuto 정당한 dovuto 두드리다 로비�etto 두드리다 로비�etto 두드리다 로비�etto 두드리다 로비�etto 기대하다 로비�etto 두드리다 robinetto 두드리다 ro비�etto 두드리다 ro비�etto 기대하다 aspettarsi 기대하다 aspettarsi 기대다 aspettarsi 기대하다 Aspettarsi Godean Enorme Godean Enorme Godean Enorme Godean Enorme Yucchi Terra Yucchi Terra Tungbuingi Orientale Tungbuingi Orientale Shinza Signore Shinza Signore Zilgoon Piaciwole Zilgoon Piaciwole Hanggongsa Linea aerea Hanggongsa Linea aerea Hangbangyang Senso unico Hangbangyang Senso unico 정당an Devuto 정당an Devuto Tududurida Robinetto Tutur이다 Robinetto Widow Aspettarsi Godean You can't wait Enorme Get Zilgoon Godean Impressionante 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 Heian Costa Heian Costa Heian Costa Heian Costa One쪽to a니다 Ne One쪽to a니다 Ne One쪽to a니다 Ne One쪽to a니다 Ne Jandhi Erba Jandhi Erba Jandhi Erba Jandhi Erba Teang Oceano Teang Oceano Teang Teang Oceano Pecora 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 Calendario Hotel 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 Sin Dio Sin Dio Sin Dio Sin Dio Reutilizzo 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 Insang적인 Impressionante Insang적인 Impressionante Heian Costa Heian Costa Any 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 Chandy Chandy Erba Chandy Erba Teang Oceano Teang Oceano Gyang Pecora Gyang Pecora Taldio Taldio Calendario Taldio Calendario Hotel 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 Cine Dio Cine meravigliarsi colpa colpa amicizia amicizia 선물 regalo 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 노력 sforzo 노력 sforzo 노력 sforzo 노력 sforzo 정직 omestad 정직 omestad 정직 omestad 정직 omestad pomul tesoro pomul tesoro pomul tesoro 문제 guai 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 정직 정직 omestad omestad tomesado tuktukan inteligente tuktukan intelligente tuktukan intelligente Colpa U정 Amicizia U정 Amicizia Sommur Regalo Sommur Regalo Nodioch Sforzo Nodioch Sforzo Sengzik Omestà Sengzik Omestà Pobul Tesoro Pobul Tesoro Munje Guayo Munje Guayo Sengzikhan Onesto Sengzikhan Onesto Toctocan Intelligente Intelligente Toctocan Intelligente Intelligente Pulta Sofio Pulta Pulta Sofio Pulta Sofio Pulta Sofio Yunghun Yunghun Hanima Yunghun Hanima Hullenan Irritato Irritato Hullanan Irritato Hullanan Irritato Hullanan Mare Simzang Cuore Cuore Simzang Cuore Simzang Cuore 믿을 수 없는 Incredibile 믿을 수 없는 Incredibile 믿을 수 없는 Incredibile 믿을 수 없는 Incredibile Insan Humano Incan Humano Incan Humano Incan Humano Kilometer Kilometro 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 la zona la zona la zona la zona huangpian desolato huangpian desolato huangpian desolato huangpian desolato pulta sofio pulta sofio 영혼 hanima 영혼 hanima hulenan irritato hulenan irritato 용서하다 perdonare 용서하다 perdonare 심장 cuore 심장 cuore 믿을 믿을 incredibile 믿을 incredibile 인간 humano 인간 humano km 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 지역 la zona 지역 la zona huangpian desolato huangpian desolato 결과 risultato 결과 risultato 결과 risultato 결과 risultato result figure che uda riempire che uda riempire 채uda riempire 채uda riempire 정적 silencio 정적 silencio 정적 silencio 정적 silencio 계곡 valle 계곡 valle 계곡 valle 계곡 valle 평 genere 평 genere 평 genere 언어 linguaggio 언어 linguaggio 언어 linguaggio 언어 linguaggio 언어 뜯어먹다 pascolare 뜯어먹다 뜯어먹다 pascolare 뜯어먹다 pascolare 가정가 가정하다 수 vorre 가정하다 수rove 가정하다 수 pore 잘생긴, di bel aspetto, 결과, risultato, 채우다, riempire, 채우다. riempire, 정적, silencio, 정적, silencio, 계곡, valle, 개곡, valle, 평, genere, 평, genere, 언어, linguaggio, 언어, linguaggio, mito, metro, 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 뜯어먹다, pascolare, 뜯어먹다, pascolare, 가정하다, supporre, 가정하다, supporre, 잘생긴, di bel aspetto, 잘생긴, di bel aspetto, 그럼으로, perciò, 그럼으로, perciò, 방학, vacanza, 방학, vacanza, 방학, vacanza, 방학, vacanza, 조직, organizzazione, 조직, organizzazione, 조직, organizzazione, 조직, male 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 totale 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 멈방 totale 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 se da contare bion vaso bion vaso bion vaso bion vaso bangheada impedire bangheada impedire bangheada impedire bangheada impedire 규칙적인 regolare 규칙적인 regolare 규칙적인 regolare 규칙적인 regolare 그럼으로 perciò 그럼으로 perciò 방학 vacanza 방학 vacanza 조직 organizzazione 조직 organizzazione 다치게 하다 male 다치게 하다 male 전체 totale totale 뛰어오르다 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 saltare 세다 contare 세다 contare 병 vaso 병 vaso 방해하다 impedire 방해하다 impedire 규칙적인 regolare 규칙적인 regolare coul specchio coul specchio coul specchio coul specchio 열차 tren 열차 tren 열� tren 열� tren 절반 metà metà 전쟁 guerra 전쟁 guerra 전쟁 guerra 전쟁 guerra 사분의 일 prev mestre Primestre Preme Fine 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 끝 fine paru-da trattare paru-da trattare paru-da trattare paru-da trattare mit-da credere mit-da credere mit-da credere mit-da credere kishin fantasma kishin fantasma kishin fantasma kishin fantasma kera trucco kera trucco kera trucco kera trucco kowl specchio kowl specchio kera terno kera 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 kwa 사분의 일 trimestre 사분의 일 trimestre 끝 fine 끝 fine 다루다 trattare 다루다 trattare 믿다 credere 믿다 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 깊이 fantasma 깊이 fantasma 깨라 trucco 깨라 trucco 수학 raccogliere 수학 raccogliere 수학 raccogliere raccogliere 수학 raccogliere 축하다 celebrare 축하다 celebrare 축하다 celebrare 축하다 다 유로 다 유로 다 양식 stile 양식 stile 양식 stile 양식 stile nazionale 성장 crescita 성장 crescita 성장 성장 crescita 기도하다 기도하다 pregare 기도하다 pregare preta pregare 서부극 occidentale occidentale sub극 occidentale 서부극 occidentale 시작ata inizio 시작ata inizio 홍수 alluvione 홍수 alluvione 홍수 alluvione 홍수 alluvione suak raccogliere suak raccogliere 축하하다 celebrare 축하하다 celebrare euro da euro da 양식 stile 양식 stile 전통 tradizionale 전통 tradizionale 성장 crescita 성장 crescita 기도하다 pregare 기도하다 pregare subjug occidentale subjug occidentale 시작ata inizio 시작ata inizio 홍수 alluvione 홍수 alluvione te disastro te disastro te disastro te disastro crimine hip te respe Kris influen pleas repente trek ausge Vento Paui Roccia Paui Roccia Paui Roccia Paui Roccia Paui jBook He hö S Paui Paui Ohh S J Tse cenere pagueada distruggere eruttare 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 terremoto vento roccia eruttare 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 cenere pagueada distruggere pagueada distruggere eruttare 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 폭풍우 tempesta 폭풍우 tempesta 저녁 cena 저녁 cena ancho dentro ancho dentro ancho dentro ancho dentro buta seppellire buta seppellire buta seppellire buta seppellire ei ancho bi il il jene jene bateria jene bateria batteria carità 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 축제 festival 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 괴물 mostro 괴물 mostro 괴물 mostro 괴물 mostro 완성하다 completare 완성하다 completare 완성하다 completare 완성하다 completare bile futuro bile futuro bile futuro bile pigonan stanco pigonan stanco pigonan stanco pigonan ancho dentro ancho dentro buta buta seppellire buta seppellire el ceweago trane el ceweago trane zonji batteria zonji batteria sabi carita sabi carita 축제 festival 축제 festival 괴물 mostro 괴물 mostro 완성하다 completare 완성하다 completare completare bile futuro pigonan stanco pigonan stanco 중심이 centrale 중심이 centrale 중심이 centrale 중심이 centrale un전하다 guidare un전하다 guidare un전하다 guidare un전하다 guidare cica senso cica senso cica senso cica senso subito velocità subito velocità subito velocità subito velocità vita spingere vita spingere vita spingere vita spingere huaginata dai un'occhiata huaginata dai un'occhiata huaginata dai un'occhiata huaginata dai un'occhiata piung costo piung costo piung costo piung costo parche ahla parche ahla parche parche ahla pagare 백년 secolo 백년 secolo 백년 secolo 백년 secolo un'occhiata guidare cica senso cica senso subito velocità subito velocità vita spingere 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 날개 지불하다 백년 백년 행동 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 진짜 예 vero 세상 mondo mondo 세상 mondo 세상 mondo 불다 불다 mORDER 불다 mORDER 불다 MORDERE MORDERE band drた arrendere band dr ta arrendere band there a rendere tra saie tra kodehi antiko kodehi antiko kige makkina kige makkina kige makkina misurare mistero 행동 atto 행동 atto kige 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 a rendere saie tra saie tra kodehi kodehi antiko kodehi antiko kige makkina makkina kige makkina sikjonghada sikjonghada misurare sikjonghada misurare simbi 신비 신비 mistero 단순한 semplice 단순한 semplice mio tomba mio tomba mio tomba mio tomba kicun strumento kicu strumento kicu strumento kicu strumento GACIINNIN PRECIOSO PIEKTOL MATTONE PIEKTOL MATTONE HANGJE IMPERATORE TRAFFIC STAMPA 출판물 STAMPA 출판물 STAMPA 편지 친구 amico di penna 편지 친구 amico di penna 편지 친구 amico di penna zittorozida ritardo zittorozida ritardo zittorozida ritardo zittorozida ritardo semplice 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 prezioso peoktol mattone peoktol mattone 황제 imperatore 황제 imperatore 교통 traffico 교통 traffico 출pannul stampa 출pannul stampa penjil amico di penna penjil amico di penna gittore ritardo gittore ritardo 쪽uro verso 쪽uro verso verso 쪽uro verso verso 쪽uro verso piramide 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 Gioche esterno. Cungang. Aeroporto. Cungang. Aeroporto. Cungang. Aeroporto. Pujangada. Povimentare. Pujangada. Povimentare. Pujangada. Povimentare. Pujangada. Povimentare. Yer Shimin. Serio. Yer Shimin. Serio. Yer Shimin. Serio. Yer Shimin. Serio. Insaada. Salutare. Insaada. Salutare. Insaada. Salutare. Insaada. Salutare. Cunga. Aumentare. Cunga. Aumentare. Cunga. Aumentare. 아직 ancora costoso verso verso piramide esterno 공항 aeroporto po장하다 po장하다 povimentare 열심히 serio insa하다 salutare 증가 aumentare 아직 ancora costoso 실패하다 fallire 실패하다 fallire 문화 cultura 문화 문화 cultura 문화 cultura pistán simile pistán simile pistán simile pistán simile verón solitario verón solitario verón solitario verón solitario salzajokada Ovare Chalchenkada Putti Chalchenkada Rubare Chalchenkada Rubare Taccoghi Bollo Taccoghi Bollo Taccoghi Bollo Taccoghi boullo 완전한 perfecionare 완전한 perfecionare 완전한 perfecionare 완전한 perfecionare quedatta rendersi conto quedatta rendersi conto quedatta rendersi conto che datta rendersi conto 둘 중 하나 o 둘 중 하나 o 둘 중 하나 o o pirogi il girato sebbene pirogi il girato sebbene pirogi il girato sebbene pirogi il girato sebbene 실패하다 fallire 실패하다 fallire 문화 cultura 문화 cultura 비슷한 simile 비슷한 simile 외로운 solitario 외로운 solitario 살짝하다 rubare 살짝하다 rubare taccoggi pollo taccoggi pollo 완전한 perfeccionare quedatta rendersi conto rendersi conto rendersi conto 둘 중 하나 o 둘 중 하나 o com il sebbene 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 braccio pal braccio pal braccio pal braccio Cieco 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 Ghandok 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 Direzione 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 Andesha Guida Andesha Guida Andesha Guida Andesha Guida Chaktong Operazione Chaktong Operazione Chaktong Operazione Chaktong Operazione Polo Hym Energia Hym Energia Hym Energia Hym Energia Dozan Itinerario Dozan Itinerario Dozan Itinerario Dozan Itinerario Ilioni Serie Ilioni Serie Ilioni Serie Ilioni Serie Pal Braccio Pal Braccio Chang Nimi Cieco Chang Nimi Cieco Candoc Allenatore Candoc Allenatore Bangyang Direzione Bangyang Direzione Andesha Guida Andesha Guida Chakdong Operazione Chakdong Operazione Sp tattoo Palo Palo etzen Palo Fire Obst Di True 可以 Appcede Lusani Okay Step Nella Flash Ben Nella serie 잃어버리라 perdere 잃어버리라 perdere 잃어버리라 perdere 잃어버리라 perdere amsiata suggerire amsiata suggerire amsiata Suggerire Amsiata Suggerire Cookie Biscotto Cookie Biscotto Cookie Biscotto Biscotto Biondanghan Allegro Biondanghan Allegro Biondanghan Allegro Biondanghan Allegro Mar은 목걸 다이아몬드 Niamante Mar은 목걸 다이아몬드 Niamante Mar은 목걸 다이아몬드 Niamante Mar은 목걸 다이아몬드 Niamante 비록 하더라도 비록 하더라도 반짝이다 pancia gita zong sang vertice zong sang vertice zong sang vertice zong sang vertice b tamburo b tamburo b tamburo b tamburo ciamuro veramente ciamuro veramente ciamuro Veramente Veramente Perdere Amsiada Suggerire Cookie Biscotto Biscotto Alegro Alegro Mar은 목걸 Da이아몬드 Miamante Mar은 목걸 Da이아몬드 Miamante 비록 하더라도 Anke si 비록 하더라도 Anke si Pan짝이다 Scintillio Pan짝이다 Scintillio 정상 Vertice 정상 Vertice Buk Tamburo Buk Tamburo Ciamuro Veramente Ciamuro Veramente Zegiorapada Riunione Zegiorapada Riunione Zegiorapada Riunione Zegiorapada Riunione Pugliden Separato Pugliden Separato Pugliden Separato Pugliden Separato Tai Differenza Tai Differenza Tai Differenza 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 conquistare conquistare tuffo dunggda denamu 대나무 가장 사랑하는 Amadi 가장 사랑하는 Amadi Chuan Brutto Chuan Brutto Chuan Brutto 말 제결합하다 재결합하다 분류된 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 장애가 있는 portatori di handicap 정복하다 conquistare 정복하다 conquistare 당근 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 대나무 밤부 대나무 밤부 가장 사랑하는 Amadi 가장 사랑하는 Amadi Chuan Brutto Chuan Brutto 말 cavallo 말 cavallo 과학 기술 tecnologia 과학 기술 tecnologia 과학 기술 tecnologia 과학 기술 tecnologia lento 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 intelligente 영리한 intelligente tall largo tall largo tall largo tall largo 전화기 telefono 전화기 telefon 전화기 telefon 전화기 telefon 뇌 cerbello 뇌 cerbello 뇌 cerbello 뇌 cerbello 키 작은 corto 키 작은 corto 키 작은 corto 키 작은 corto 구안 escambio 구안 escambio 구안 escambio 거의 안다 quasi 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 Condur 이끌다 Condur 과학기술 Tecnologia 과학기술 Tecnologia Trin Lento Trin Lento Youngian Intelligente Youngian Intelligente 넓은 Largo 넓은 Largo 전화기 Telefono 전화기 Telefono Nue Cervello Nue Cervello Chi 작은 Corto Chi 작은 Corto 교환 Scambio 교환 Scambio 거의 안타 Quasi 거의 거의 안타 quasi 이끌다 Condur 이끌다 Condur 허용하다 Permettere 허용하다 Permettere 허용하다 Permettere 허용하다 Permettere 음악가 musicista 음악가 musicista 음악가 musicista 음악가 musicista 수행하다 eseguire 수행하다 eseguire 수행하다 eseguire 수행하다 eseguire 거부하다 refiuto 거부하다 refiuto 거부하다 refiuto 거부하다 refiuto 조종사 pilota 조종사 pilota 조종사 pilota 조종사 pilota 염려하다 구라 염려하다 구라 염려하다 구라 염려하다 cura. TUNNIP Indipendenza TUNNIP Indipendenza TUNNIP Indipendenza TUNNIP Indipendenza ITE DA Diventare ITE DA Diventare ITE DA Diventare ITE DA Diventare CIWI ZA Conduttore CIWI ZA Conduttore CIWI ZA Conduttore CIWI ZA Conduttore TEWE CONCORSO TEWE CONCORSO TEWE CONCORSO TEWE CONCORSO HOYUNGADA PERMETTERE HOYUNGADA PERMETTERE UMACCA MUSICISTA UMACCA MUSICISTA SUENGADA ESEGUIRE SUENGADA ESEGUIRE GOVUHADA RIFIUTO GOVUHADA RIFIUTO JOJUNGSA PILOTA JOJUNGSA PILOTA YOMRIOADA CURA YOMRIOADA CURA TUNNIP INDIPENDENZA TUNNIP INDIPENDENZA IDETA DIVENTARE IDETA DIVENTARE CIWI ZA CONDUTTORE CIWI ZA CONDUTTORE TEWE CONCORSO TEWE CONCORSO COS CIWI ZA SCIENGUCA CIWI ZA CINGUCA TIWI ZA CIWI ZA CIWI ZA CIWI ZA CIWI ZA MIKOSRI MOCE MOCE MOKSORRY MOCE MOCE MOCOORI MOCE Voce Hapchangdan Koro Hapchangdan Koro Hapchangdan Hapchangdan Koro Bukkeroon Si vergogna Bukkeroon Si vergogna Bukkeroon Si vergogna Bukkeroon Si vergogna Kunjung Folla Kunjung Folla Kunjung Folla Folla Beghi Meno Beghi Meno Beghi Meno Beghi Meno 1 달러의 100분의 1 Centesimo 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 변osa, avvocato. 변osa, avvocato. 무거운, pesante. 무거운, pesante. 전달통신, comunicazione. 전달통신, comunicazione. 친구가님, associazione. 목소리, voce. 목소리, voce. 합창단, 고요. 부끄러운, si vergogna. 군중, folla. 빼기, meno. 빼기, meno. centesimo. 변osa, avvocato. 변osa, avvocato. 무거운, pesante. 무거운, pesante. 전달통신, comunicazione. 전달통신, comunicazione. 탁상용 컴퓨터, del desktop. 탁상용 컴퓨터, del desktop. 탁상용 컴퓨터, del desktop. 웹사이트. 웹사이트. 시토웹. 웹사이트. 시토웹. Web site Sito web Hippie Comico Hippie Comico Hippie Comico Hippie Comico Huda al su innen Portatile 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 Hacha nin Banale Hacha nin Banale Hacha nin Banale Hacha nin Banale Baile Milio Baile Milio Baile Milio Baile Milio Dieta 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 milione milione uswan eccellente teatro 극장 teatro 극장 teatro 극장 teatro 탁상용 컴퓨터 del desktop 탁상용 컴퓨터 del desktop website sito web website sito web 시크게 comico 시크게 comico 휴대할 수 있는 portatile 휴대할 수 있는 portatile 하찮은 banale 하찮은 banale mail miglio miglio 다이어트 dieta diet dieta 백만 milione 백만 milione uswan eccellente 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 극장 teatro 극장 teatro 사라지다 scomparire 사라지다 scomparire 사라지다 scomparire scomparire pangiel Condanna, frase. Condanna, frase. Cirada, dipingere. Cirada, dipingere. Samusil, ufficio. Samusil, ufficio. Samusil, ufficio. Pochi. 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 Cartolina. Yapsao. Cartolina. Yapsao. Cartolina. Yapsao. Gyeonghame. Esperienza. Gyeonghame. Esperienza. Gyeonghame. Esperienza. Thoroun. Sporco. Thoroun. Sporco. Thoroun. Sporco. Thoroun. Sporco. Guantjam. Vista. Guantjam. Vista. Guantjam. Vista. Calsec. Marrone. Calsec. Marrone. Calsec. Marrone. Calsec. Marrone. Saragida. Saragida. Scomparire. Saragida. Scomparire. Pangyal. Condanna. Frase. Pangyal. Condanna. Frase. Cirada. Dipingere. Cirada. Dipingere. Samusil. Ufficio. 거의 없는. Pochi. 거의 없는. Pochi. 엽서. Cartolina. 엽서. Cartolina. 경험. Esperienza. 경험. Esperienza. 더러운. Sporco. 더러운. Sporco. 관점. Vista. 관점. Vista. 갈색. Marrone. 갈색. Marrone. 하나. Me. Su. polies. Met. Taki. Dollar. óstomi. Lion. Enpi. Matida. Malanda. Matida. fields. Matida. 연필 matita 운동 movimento 운동 movimento 운동 movimento movimento susare finzione susare finzione susare finzione susare finzione selcin grasso selcin grasso selcin grasso selcin grasso punto busta pongtu busta pongtu busta pongtu busta 선택하다 segnere 선택하다 segnere 선택하다 segnere 선택하다 segnere capci rivista capci rivista capci rivista ciclo 도서관 biblioteca 도서관 biblioteca 도서관 biblioteca 도서관 biblioteca 하는 동안 mentre 하는 동안 mentre 연필 matita 연필 matita 운동 movimento 운동 movimento 수살에 finzione 수살에 finzione 설친 grasso 설친 grasso punto busta punto busta 선택하다 scegliere 선택하다 scegliere 잡지 rivista 잡지 rivista 주기 ciclo 주기 ciclo 도서관 biblioteca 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 정거장 stazione 정거장 stazione 정거장 stazione 정거장 stazione pianista pianista salire modulo modulo tei causa tei causa 구름 nube 구름 nube nube meridionale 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 discorso 말하기 discorso 말하기 discorso 말하기 discorso 소리를 길게 뽑으며 짓다 unulado 소리를 길게 뽑으며 짓다 unulado 소리를 길게 뽑으며 짓다 unulado 정거장 stazione 정거장 stazione pianista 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 오르다 오르다 salire 오르다 salire 모양 modulo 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 tei causa tei causa 구름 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 구릉 현재 현재 актуале 현재 현재 Actuale meridionale discorso 소리를 길게 뽑으며 짓다 소리를 길게 뽑으며 짓다 수단 viale 국민의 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 classico 태평양 pacifico 태평양 pacifico 태평양 pacifico 태평양 pacifico 약속 appuntamento 약속 appuntamento 약속 appuntamento 약속 appuntamento pada pata terra pata terra pata terra 특별한 speciale 평균 Sudan Viale 국민의 Nazionale 물건 Objeto Popcorn Classico 태평양 Pacifico 약속 Appuntamento 바다 terra 특별한 speciale 평균 media 온도 temperatura 오염시키라 inquinare 보도하다 rapport 보도하다 rapport 보도하다 rapport 얼음 Giaccio 얼음 Giaccio 얼음 Giaccio 얼음 Giaccio 용해 Fusione 용해 Fusione 용해 Fusione 용해 Fusione 빠른 Rapido 빠른 Rapido 빠른 Rapido 빠른 Rapido pin pi pioggia pi pi pioggia pi pioggia pioggia Are Sutto Are Sutto Are Sutto Are SUTTO TADA BRUCIARE TADA BRUCIARE TADA BRUCIARE TADA BRUCIARE CLIMA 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 UNDO TEMPERATURA UNDO TEMPERATURA OYAMSIKHIDA INQUINARE OYAMSIKHIDA INQUINARE PODOADA RAPPORTO PODOADA RAPPORTO OLUM GYACCHO OLUM GYACCHO YONGE FUSIONE YONGE FUSIONE PAREN RAPIDO PAREN RAPIDO PI PIOGGIA PI PIOGGIA ARE SUTTO ARE SUTTO TADA BRUCIARE TADA BRUCIARE KYU CLIMA KYU CLIMA EFFETTO EFFETTO PIOGGIA EFFETTO PIOKWA EFFETTO PIOKWA EFFETTO SOON LIVELO SOON LIVELO SOON LIVELO 수준 livello 생산하다 produrre 생산하다 produrre 생산하다 produrre 생산하다 produrre 낮은 basso 낮은 basso 낮은 basso 낮은 basso 어려운 difficile 어려운 difficile 어려운 difficile 어려운 difficile veltara lungo 지갑 portafoglio 지갑 portafoglio 지갑 portafoglio 치다 sciopero 치다 sciopero 치다 sciopero 치다 결심하다 decidere 결심하다 decidere 결심하다 decidere 결심하다 효과 effetto 효과 effetto 수준 livello 수준 livello 생산하다 produrre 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 Lungo. Diagap. Portafoglio. Diagap. Portafoglio. Ci da. Sciopero. Ci da. Sciopero. Giorsimata. Decidere. Giorsimata. Decidere. Cillo. Corso. Cillo. Corso. Pè. Barca. Pè. Barca. Pè. Barca. Bada. Mare. Bada. Mare. Bada. Mare. Bada. Mare. Bada. Jandun. Addormentato. Jandun. Addormentato. Candun. Addormentato. 위에, su 위에, su 위에, su 위에, su damuro den, di legno damuro den, di legno damuro den, di legno damuro den, di legno sink de, lavello sink de, lavello sink de, lavello sink de, lavello jamsu, tuffo jamsu, tuffo jamsu tuffo jamsu tuffo unsec argento unsec argento unsec argento unsec argento yuriko bicchiere yuriko bicchiere yuriko bicchiere yuriko bicchiere globale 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 mare mare jandun addormentato jandun addormentato 위에 su 위에 su namuro den di legno namuro den di legno sink 2020 sink de, lavello sink de, lavello and этому nació plenty samsu glacu nat pan נ季 nan On territ à argento 섭 yuriko eny tin dust yuriko knock 양 ص yuriko bicchiere 전세계hi globale 원천 funte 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 유정 Fata 유정 Fata 유정 Fata 유정 Fata 예기 racconto 예기 racconto 예기 racconto 소유자 proprietario 소유자 proprietario 소유자 proprietario 소유자 proprietario proprietario 운 fortuna 운 fortuna Fortuna No Remo No Remo No Remo Riga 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 G2 Gelosia G2 Gelosia G2 Gelosia G2 Gelosia 북쪽, nord 북쪽, nord 회색, grigio 회색, grigio 원천, fonte 요정, fata 얘기 racconto 소유자 proprietario 운 fortuna no remo no remo 줄 riga 줄 riga 질투 gelosia 질투 gelosia 북쪽 nord 북쪽 nord 회색 grigio 회색 grigio 현금 contanti 현금 contanti 현금 contanti 사슬 catena 사슬 catena 사슬 catena 사고 incidente 사고 incidente 사고 incidente incidente 돌려주다 ritorno 돌려주다 ritorno 돌려주다 ritorno 돌려주다 ritorno sagي truffare sagi truffare sagi truffare 법정 tribunale 법정 tribunale 법정 tribunale tribunale mente 발견하다 scoprire 설명하다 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 explicare 과학적인 scientific 과학적인 scientific 과학적인 scientific 과학적인 scientific 현금 contanti 현금 contanti sasr catena sasr catena 사고 incidente 사고 incidente 돌려주다 ritorno 돌려주다 ritorno saghi truffare tribunale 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 마음 mente mente 마음 mente 발견하다 scoprire 발견하다 scoprire 설명하다 spiegare 설명하다 spiegare 과학적인 scientific 과학적인 scientific 실험 speriment sperimentare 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 목적 scopo 목적 scopo 목적 scopo 어딘가에 da qualche parte 어딘가에 da qualche parte 어딘가에 da qualche parte 어딘가에 백조 cum 백조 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 유 터진 bagnato tutu ladro tutu ladro tutu ladro tutu ladro panza judice panza judice panza judice panza judice 동정 pieta 동정 pieta 동정 pieta pieta gupta infornare gupta infornare gupta infornare gupta infornare Sinzonan Fresco Sinzonan Fresco Sinzonan Sinzonan Fresco Siron Sperimentare Siron Sperimentare Muc적 Scopo Muc적 Scopo Odincae Da qualche parte Odincae Da qualche parte Beccio Cigno Beccio Cigno Chodin Bagnato Chodin Bagnato Dodu Ladro Dodu Ladro Pan사 Giudice Pan사 Giudice Dung정 Pietà Dung정 Pietà Cukta Infornare Cukta Infornare Sinzonan Fresco Sinzonan Fresco Pienso Continua Pienso Pienso Cukta Pienso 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 GAPJAKSROUUN IMPROVISO HOUPHADA RESPIRARE HOUPHADA RESPIRARE CONSIGLIARE HOUPHADA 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 CONSIGLIARE Moneta Moneta Dongup생 Compagna di classe Dongup생 Compagna di classe Dongup생 Compagna di classe Dongup생 Compagna di classe Ním Signore nìm, signore, nìm, signore, nìm, signore, kengaru, kanguro, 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 kanguro. i mi, già, i mi, già, i mi, già, i mi, già. 계속하다, continua, 계속하다, continua, 갑작스러운, improvviso, 호흡하다, respirare, chungu하다, consigliare, chungu하다, consigliare, moneta, donjon, moneta, dongup생, compagna di classe, dongup생, compagna di classe, nìm, signore, nìm, signore, kengaru, kanguro, kanguro, canguro, i mi, già, i mi, già, il 통해서, attraverso, il 통해서, attraverso, sudo, capitale, sudo, capitale, sudo, capitale, sudo, capitale, tito, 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 sab Who ha? Amido Tamíuxir miles Amido Tamíuxir funnel Amido Cèmó Titolo Cèmó Títolo Cèmó Título Cèmó Títolo 변함없이 my 변함없이 my 커피점 bar bar ski ski co-sang-on membro attraverso attraverso capitale 지붕 tetto 지붕 tetto 탐욕스러운 avido 제목 titolo titolo 변함없이 mai 변함없이 mai 커피점 bar 커피점 bar ski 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 tour corrido corridoio membro forno forno cihe saggezza goyohan calma goyohan calma goyohan calma goyohan calma goyohan goyohan parida parida luminosa 밝은 luminosa 참을성 paciente calma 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 pun guns mas piul vuota piul vuota piul vuota tequajam forno tequajam forno cie saggezza cie saggezza gohyoan calma gohyoan calma chojoan nervoso chojoan nervoso beok parete beok parete balk luminosa 밝은 luminosa 참을성 있는 paciente 참을성 있는 paciente 처럼 보이다 sembrare 처럼 보이다 sembrare 감옥 prigione 감옥 prigione piul vuota piul vuota 옆으로 attraversare 옆으로 attraversare 옆으로 옆으로 attraversare apprezzare apprezzare 우리 hanagra 우리 hanagra 총 pistola 총 pistola 깃발 bandiera 깃발 bandiera 깃발 bandiera 깃발 bandiera 일반적인 generale 일반적인 generale 일반적인 generale opinione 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 빨리 velocemente 확실히 certamente 확실히 certamente certamente 확실히 certamente 옆으로 attraversare 옆으로 attraversare 사실 fatto 사실 fatto 감사하다 apprezzare 감사하다 apprezzare 우리 hanedra 우리 hanedra 총 pistola 총 pistola 깃발 bandiera 깃발 bandiera 일반적인 generale 일반적인 generale 의견 opinion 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 빨리 빨리 velocemente 빨리 velocemente 확실히 certamente 확실히 certamente 바다 schiudere 바다 schiudere 바다 schiudere 바다 schiudere 시장 sindaco 시장 sindaco 시장 sindaco 시장 sindaco 중 campana 중 campana 중 campana 중 campana habla charlatan charlatano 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 망chida rovinare rovinare i chi da vincere vincere inoltre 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 cut in tenda cut in tenda cut in tenda menzogna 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 schiudere sijang sindaco chong campana chong campana cuicuic unen sori ciarlatano cuicuic unen sori ciarlatano mancita rovinare mancita rovinare i chi da vincere i chi da vincere iiueedo inoltre iiueedo inoltre cuuten tenda cuuten tenda misicciukku calcio misicciukku calcio 거짓말하다 menzogna menzogna sikkiuri anotroccolo sikkiuri anotroccolo sikkiuri anotroccolo sikkiuri anotroccolo pmet casco pmet casco pmet casco helmet casco 벽지 sfondo 벽지 sfondo 벽지 sfondo 벽지 sfondo 분홍색 rosa 분홍색 rosa 분홍색 rosa 분홍색 rosa 어느 때나 in qualsiasi momento 어느 때나 어느 때나 어느 때나 어느 때나 어느 때나 영향을 주다 Influenzare 영향을 주다 Influenzare 영향을 주다 Influenzare 영향을 주다 Influenzare Ullida Sollevamento Ullida Sollevamento Ullida Sollevamento Ullida sollevamento ilto pusto di lavoro ilto pusto di lavoro ilto pusto di lavoro ilto pusto di lavoro sonero sugi grafia sonero sugi grafia sonero sugi Graffia 손으로 쓰기 Graffia 불가능한 Impossibile 불가능한 Impossibile 불가능한 불가능한 Impossibile 새끼오리 Anotrocolo 새끼오리 Anotrocolo 헤맷 가스코 헤맷 가스코 벽지 스폰도 벽지 스폰도 분홍색 로자 분홍색 로자 어느 때나 In qualsiasi momento 어느 때나 In qualsiasi momento 영향을 주다 Influenzare 영향을 주다 Influenzare 올리다 Sollevamento 올리다 Sollevamento 일터 Pusto di lavoro 일터 Pusto di lavoro 손으로 쓰기 Graffia 손으로 쓰기 Graffia 불가능한 Impossibile 불가능한 Impossibile Sollevamento Pusto di lavoro Pusto di lavoro Pusto di lavoro Grazie a tutti